Ciao, benvenuti a Impara con me. Anche volevo parlarvi di una cosa che mi capita, che secondo me la capita anche a tutti quei che come me non hanno la fortuna di scominciare a parlare in Veneto quando che sarà putei e quindi se io impararlo adesso che sei grande. Cosa facciamo noi altri? Ne capita di ciappare e parole italiane, de cavarghe e doppie, che è un classico, de cavarghe e finali e ne par quasi di parlare in Veneto. Invece che se un muccio di parole molto più scete e quindi ho fatto un elenco di quei che mi ha colpito per qualche motivo. Eccoli qua. E ora cominciamo dalla prima. Oggi in Veneto dopero anco oppure onco o unco. Perché? Perché la parte forte di questa parola non è la prima lettera, è la N. Infatti, catevo questa parola qua anche con apostrofo unco. Per esempio, anco go magnà i bigoli con l'arna. Uguale a. In Veneto dopero e parole compagno o compagna de. Per esempio, se in italiano ho due bicchieri uguali, in Veneto go due goti compagni, oppure un gotto che se compagno di che altro. Scommetto che a qualche dunque veniva voglia di parlare la parola biceri, però vedi che se una parola italiana c'è pa in pristio, quando invece il Veneto ha la parola sua gotto. Vicino a. In Veneto posso adoperare per esempio la parola vicin, però che è un'alternativa che è rente. Che è una differenza rispetto all'italiano, vicino a qualcosa, invece in Veneto adopero rente qualcosa, quindi non che è la A. Per esempio la bala, la se rente è il can, la bala, la se rente l'albero. Se però adopero un pronome, quindi come voi altri, mi, sonterò la particella de e quindi sarà la bala, la se rente de voi altri, la bala, la se rente de mi, la bala, la se rente de ti. Ecco, quindi attenzione, rente qualcosa oppure rente de, pi è il pronome. Continuare a, questa è una parola che mi piace sta subito, in Veneto si dice seitar a. Per esempio, e seitava a dirmi su fa un matto, continuava a insultarmi come un matto. Indovinare, in Veneto lo tradurrò con intivar. Per esempio, agò intivar il suo nome, ho indovinato il suo nome. Attenzione che intivar è differente da imbroccar. Imbroccar in italiano è indovinare per caso. Invece intivar è azzeccare. Quindi Gego pensa su. Accendere e spegnere. In Veneto adopererò i verbi impisar o impizar e smorzar o smorzar e stuar. Quindi impissami a tv, smorzami a stua, stua il fuoco. Impissar lo catemo anche adoperare con senso figurato, per esempio, e se un impissafoghi, se uno che tacca rogna con tutti, che se uno scalderin. L'ultima parola di questo elenco qua è criar, che in Veneto ha due significati, a seconda di dove che te si, e può significare sigar o zigar, che significa urlare, o piangere o piangere, che significa piangere. E ne ricorda la parola to cry inglese, che significa appunto piangere, vedi no? Questa cosa è particolare. Ecco, abbiamo finito ancora con l'elenco di queste parole, vi invito qua sotto a scrivere quelle parole che vi ha colpito per qualche motivo, che vi siete rimaste impresse, che secondo voi altri sono delle parole del vero Veneto sceto. Ciao e alla prossima!